Ciao viaggiatori e bentornati sul mio canale YouTube. Col video di oggi comincia una nuova serie dedicata al viaggio che ho realizzato a luglio di quest'anno nelle Repubbliche Baltiche. 2 settimane davvero speciali alla scoperta di 3 stati, la Lituania, la Lettonia e l'Estonia, con una piccola sorpresa finale. Ma prima di cominciare vi ricordo di iscrivervi al canale e di attivare la campanellina per non perdere i prossimi contenuti. Bando alle ciance, partiamo! Con un volo operato dalla compagnia aerea Ryanair, siamo decollati da Torino per giungere alla nostra prima tappa, Vilnius. La capitale della Lituania è una città affascinante, ricca di storia e di cultura. Nota per il suo centro storico e per la sua vivace scena artistica, Vilnius è una città dove il passato incontra il presente, offrendo ai visitatori di tutto il mondo un mix unico di tradizione e modernità. Il nostro viaggio parte dalla Porta dell'Aurora, uno dei 9 ingressi che portavano alla città vecchia, l'unico rimasto ancora intatto. Da qui si sviluppa il centro storico della città di Vilnius, uno tra i più estesi e meglio conservati d'Europa. Già patrimonio dell'umanità dell'UNESCO, può vantare tantissime chiese, non solo cattoliche ma anche di altre religioni. Hai proprio ragione Lorenzo, questa città è piena di chiese, ogni 50 metri ce n'è una. Lo stile predominante è il barocco, ma tra le vie della Old Town si possono intravedere anche edifici e scorci neoclassici e gotici. Oltre alle numerose chiese che vi ho mostrato, a Vilnius c'è però molto di più. Adesso ci troviamo nella piazza del municipio, l'edificio alle mie spalle infatti è il municipio di Vilnius e la sua piazza, come potete ben vedere, non solo è grandissima ma anche molto bella. Una piccola curiosità, io adesso sono qui nel mese di luglio e ci sono tantissimi matrimoni per le strade ed è bellissimo vedere le spose e gli sposi scattarsi delle foto ricordo negli scorci più belli di questa fantastica città. Personalmente io vi consiglio di perdervi tra le stradine del centro storico di Vilnius. In questo modo potrete scattare tantissime foto per i vostri social network. Anzi, vi ricordo che i miei li trovate in descrizione. A pochi passi dalla piazza del municipio si trova il palazzo presidenziale. Qui a volte viene ospitato appunto il presidente lituano e questo palazzo, questo edificio risale al XIV secolo. Come potete ben vedere le strutture sono nuove, infatti saranno state costruite tra il 1600 e il 1800, però le prime tracce di questo palazzo risalgono appunto al XIV secolo. Per pausa pranzo abbiamo deciso di fermarci in una delle vie del centro storico di Vilnius, in questa catena di forni che troverete in tutta la città, che si chiama Birzu Duona. All'interno ci sono dei prodotti tipici, ma anche delle pizzette, comunque è un forno classico, diciamo, da passeggio e potete mangiare anche sul posto. Adesso noi entreremo per assaggiare delle cosine che fanno in questi locali. Siamo appena usciti dal locale Birzu Duona, che è stato il locale dove abbiamo mangiato quest'oggi. Non è un vero locale, ma è una sorta di panetteria, come vi ho anticipato prima. Abbiamo speso in 4 28 euro, quindi è davvero poco. E calcolate che io ho preso una Coca-Cola che viene solo 1,50 euro, quindi se siete amanti delle bevande vi consiglio questo luogo perché costa davvero poco. E poi invece le 2 pizzette, quella rossa è costata 1 euro, mentre quella bianca è costata 3,30 euro ed è stata quella più buona perché era
ripiena di formaggio ed è davvero ottima, ve la consiglio. Adesso noi ci dirigiamo verso il centro storico di Vilnius per visitare la cattedrale. La cattedrale di Vilnius, dedicata ai santi Stanislao e Ladislao, è il principale luogo di culto cattolico della capitale lituana. Costruita nell'omonima piazza, fu innalzata tra il 1779 e il 1783, in seguito alla distruzione dell'antica cattedrale. Lo stile prescelto è un austero neoclassico, la pianta invece è composta da 3 navate decorate con cornici in stucco e sorrette da pilastri a pianta quadrata. Da non perdere l'annessa cappella di San Casimirio, in stile barocco, e la cripta. Ah già, dimenticavo, e per chi volesse fare una piccola donazione c'è pure il POS. A parte gli scherzi, vi consiglio di visitarla perché è davvero magnifica. Sempre nella piazza della cattedrale si trova il Palazzo dei Granduchi di Lituania. Noi non ci siamo entrati, ma al suo interno è ospitato il Museo Nazionale. Una però delle chiese che vi consiglio di visitare, anche perché è davvero stupenda al suo interno, è la chiesa di San Francesco, che è proprio vicino alla chiesa di Sant'Anna, quindi prendete 2 piccioni con una fava. È proprio vero Lorenzo, la chiesa di Sant'Anna è un piccolo gioiellino dell'architettura gotica, da visitare non solo esternamente ma anche al suo interno. Per non parlare della chiesa gemella, diciamo, così si può chiamare, ovvero la chiesa di San Francesco d'Assisi, che si trova proprio alle sue spalle, anch'essa in stile gotico, e ricorda una delle tante chiese presenti nei borghi italiani. Attraversando le vie del centro storico di Vilnius vi dovete assolutamente fermare nella via della letteratura. È la via dove mi trovo adesso, infatti come potete ben vedere alle mie spalle ci sono 225 targhette dedicate a degli scrittori non solo lituani ma di tutti i paesi del mondo, e queste targhette sono un po' speciali perché sono state create da giovani artisti lituani e ciascuno ha dedicato la propria targhetta allo suo scrittore preferito. In passato in questa via non c'era realmente nulla, infatti nel corso degli anni i giovani artisti volontariamente hanno iniziato a porre le loro targhette. Adesso ce ne sono, come vi ho detto prima, 225, ma il progetto è ancora aperto, infatti in futuro si aspettano nuovi giovani artisti che verranno proprio in questa via a porre la loro targa dedicata al loro scrittore preferito. Proseguendo lungo il centro storico di Vilnius potrete trovare Pilies Street, è la via più antica della città. In questa strada troverete non solo ristoranti dove potervi fermare, ma anche negozietti di souvenir dove poter acquistare appunto dei souvenir da portarvi a casa, e poi inoltre troverete tantissimi artisti di strada che si esibiranno per voi. Noi abbiamo deciso durante il nostro pernottamento qui a Vilnius di fermarci al Berneliu Uzeiga, uno dei ristoranti storici della città dove poter assaggiare dei piatti tipici. Ma questo e molto altro ancora lo scoprirete nel prossimo video, dove vi porterò tra le altre cose a visitare il Museo dell'Occupazione, il quartiere super particolare di Uzu-Pis e delle prigioni dove hanno girato Stranger Things. Quindi mi raccomando, lasciate un mi piace e un commento per supportarmi e iscrivetevi al canale. Noi ci vediamo la prossima settimana con un nuovo contenuto dalla Lituania.